Il panorama è veramente mozzafiato. Ben trovati a tutti i nostri amici viaggiatori, sempre a scoperta dei luoghi più belli vicino a casa nostra. Sempre protagonista in queste puntate, in queste prime puntate invernali, l'altopiano di Asiago e dei 7 comuni. Siamo naturalmente nel Veneto, in provincia di Vicenza. Qui mi trovo esattamente nel comune di Gallio e a Campomulo, a quota 1530. Il menù di oggi, una bellissima escursione fra motoslitta e poi andremo con le ciaspole assieme a un amico di Guide Altopiano. Tutto questo e molto altro tra pochi istanti, subito dopo la sigla. As a feeling which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word, and then that word grew louder and louder till there was a battle cry. I'll come back when you call me. Come vedete dalle bellissime immagini di Davide Segalini, ci troviamo al centro Fondogaglio, precisamente in località Campomulo. Abbiamo già anticipato prima della sigla, 1500 metri. Assieme a me Gianni Frigo, delle Guide Altopiano 7 comuni. Un panorama veramente meraviglioso, 70 cm di neve fresca in un plus ultra per questo periodo e per valorizzare al meglio questo territorio, Gianni. Certo, è un'altra delle zone dell'altopiano dove lo sci di fondo si esprime ai massimi livelli. Abbiamo un totale di 150 km di piste solo per il comprensorio di Campomulo, che può però essere poi messo in collegamento con la piana di Marcesina, e là ci sono un'altra sessantina di chilometri di piste, quindi un totale di 200 km di piste, di nuovo a dichiarare la vocazione per lo sci nordico del nostro altopiano. Sì, hai detto vocazione perché tu hai parlato di solamente in questi due centrifondo il totale 210 km, ma voglio ricordarlo, l'altopiano offre 600 km di piste per quanto riguarda il non plus ultra, per quanto riguarda l'Italia, una delle mete più belle e più ambite per quanto riguarda tutta l'Europa, per chi ama e chi vuole praticare, chi vuole anche iniziare a fare questo tipo di attività. E il Campomulo, avevamo già detto, siamo sul comune di Gallio. Vogliamo presentare un attimo la località, che tipo di vegetazione e di natura si trova? Allora, Campomulo si trova al punto di passaggio tra i boschi a faggio e i boschi a abete rosso, in pratica tra quello che viene definito fagetum, la fascia del fagetum, e quella del picetum. Siamo sulla Val di Campomulo, che collega la Val Franzela con la parte sommitale dell'altopiano. Praticamente è l'arteria principale che mette in comunicazione la zona abitata dell'altopiano con la zona dell'Ortigara, di Cima 12 e via di seguito. Non a caso era un centro logistico importantissimo durante la Prima Guerra Mondiale per gli italiani. Pensate che la strada che collegava Campomulo con Roccolo Cattaneo e poi con Piazzale Lozze, durante l'inverno 16-17, in funzione della preparazione dell'attacco all'Ortigara, era stata scavata in una galleria di neve, perché quell'inverno particolarmente nevoso ha avuto una massa di neve straordinariamente imponente, 6 metri di neve già sedimentata, già assestata, e per alimentare le truppe che erano in linea sulla zona dell'Ortigara è stata scavata una galleria nella neve che veniva percorsa dai mezzi degli logistici italiani, e deve essere stata una situazione straordinaria da vivere, perché pensate, 6 km di gallerie scavate nella neve con ogni tanto qualche apertura per permettere all'aria di entrare, che attraversava tutta la valle fino a raggiungere la parte sommitale. Spettacolare, ma anche penso molto difficile per quanto riguarda appunto un punto di vista un po' di sopravvivenza e di difficoltà quotidiane per le persone che, diciamo, migliaia di persone che hanno vissuto a queste altezze, a queste altitudini per mesi se non per anni. Durissimo, infatti non è un caso che fossero schierati in linea qui sulle nostre zone proprio reparti alpini, ma soprattutto i reparti reclutati qui sulla zona, i 7 comuni, il Val Brenta, il Battaglione Bassano, che sono stati in un certo senso
il nucleo di quella realtà che poi diventerà nel giugno del 17 la 52esima divisione alpina, in cui praticamente vengono raggruppati in un'unica divisione, caso unico nella guerra mai più avuta, un'intera divisione formata solo da battaglioni alpini. E siccome gli alpini hanno reclutati su base regionale, praticamente dalla Liguria alla Val d'Aosta, al Piemonte, alla Lombardia, al Friuli, al Veneto, erano tutti quanti raggruppati qui e sono stati lanciati all'assalto dell'Ortigara. Per questo l'Ortigara, anche se dal punto di vista tattico è stata una sonora sconfitta, anche se siamo riusciti a conquistarla ma non siamo riusciti a tenerla né andare oltre, ha rappresentato però da sempre quella che è lo spirito degli alpini, per un motivo molto semplice. Lì i morti che ci sono stati hanno raggruppato tutta quanta l'arco alpino e ogni battaglione alpino ha avuto qualcuno dei suoi che lì non è tornato. Allora Gianni, abbiamo già fatto un piccolo anteprima del luogo dove ci troviamo, del magnifico luogo dal punto di vista ambientale, naturalistico, per quanto riguarda i servizi, perché ricordiamo c'è un centrofondo qui iper attrezzato con delle baite e tutto quello che è naturalmente le necessità per chi ama fare questo sport, per chi ama fare delle bellissime passeggiate con le ciaspe. Oggi faremo proprio un'escursione particolare, Gianni, andremo con la motoslitta per il primo pezzo e poi naturalmente faremo una bella ciaspolata. Sì, andremo fino a Campo Muletto, è una delle bocchette, così vengono definite, delle strettoie delle valli, che derivano dal fatto che queste sono antiche valli glaciali oltre che tettoniche. In pratica i ghiacciai hanno scavato il fondo di queste valli, per cui abbiamo un'alternanza di zone semipiane con delle scarpatine molto ripide che poi portano a un altro fondo piatto della valle. Dove saliremo noi abbiamo l'occasione di dare un colpo d'occhio fantastico sulle Dolomiti, perché da Campo Muletto le Palle di San Martino ce le abbiamo a un tiro di schioppo e con l'innevamento che c'è quest'oggi sarà veramente uno spettacolo vedere queste montagne da sogno. Bene, allora direi di iniziare questa nostra avventura. Gianni, l'avevamo promesso ai nostri telespettatori un'escursione particolare, unica, con degli scenari meravigliosi. Abbiamo avuto anche la fortuna di questa situazione, il neve, che veramente è l'ottimale, non plus ultra per quanto riguarda i panorami. Vediamo gli alberi pieni di neve, tanta neve che naturalmente potete trovare in tutto l'altopiano grazie a questa nevicata meravigliosa che specialmente in quota ha portato. Pensate, qui siamo dai 70 ai 90 centimetri di neve fresca, naturalmente perfettamente battuta. Questo centrofondo, l'abbiamo già detto prima, offre 160 km di piste da fondo per praticare questo sport, naturalmente anche tante passeggiate. È un servizio anche motoslitte per chi ama andare in motoslitta, arrivare fino al rifugio Amaglia, quindi ai piedi dell'Ortigara, e poi magari, perché no, combinare una bella escursione in motoslitta e poi magari, come faremo noi fra poco, fare una bella ciaspolata.
Il panorama è veramente mozzafiato, Gianni. Certo, siamo in una zona in cui si aprono le montagne che stanno a contornare l'altopiano verso settentrione. La cosa buffa è che tra noi e loro ci sono valli molto profonde come la Val Sugano o il Canale del Brenta e che però, vista la conformazione appunto dell'altopiano, non si riesce a percepire, e quindi sembra che ci sia una continuità in questa estensione di montagne che ci seguono dietro le nostre spalle. L'ambiente è magnifico in tutte le stagioni, però in inverno assume uno scenario di fiaba. Gli abeti rossi carichi di neve sembrano quasi assorti ad aspettare che qualcosa torni a risvegliarli da questo lungo sonno che stanno intraprendendo durante la stagione sfavorevole. E qua si vede anche molto bene tutto il processo di geomorfologia che ha originato il nostro altipiano. In pratica notiamo delle doline che vanno a unirsi una alle altre dovuto alla dissoluzione carsica. Pensate che di tutta questa neve in superficie non rimane una sola goccia al momento dello scioglimento, perché il substrato carbonatico che abbiamo sotto i nostri piedi la assorbe come un'immensa spugna per poi farle riemergere a livello basale, quindi le sorgenti di Oliero ad esempio o le sorgenti della Bigonda, in pratica a livello delle valli più basse, dando origine a sistemi carsici di cavità che sono il sogno di ogni speleologo. Allora, noi è arrivato il momento della nostra prima interruzione pubblicitaria. Ci vediamo tra pochissimo per vedere altri scenari, per iniziare nell'effettivo questa nostra escursione con le Ciaspe. Tra pochissimo vi aspetto. Seconda parte di Viaggiando Viaggiando, ben trovati i nostri amici viaggiatori, sempre alla scoperta dei luoghi più belli vicino a casa nostra, sempre con Gianni Frigo, sempre con gli amici del Centrofondo e il Campomulo. Presentiamoli innanzitutto. Michele, poi naturalmente abbiamo un'altra amica che sta accompagnando il nostro Davide, che sta realizzando queste immagini spettacolari grazie anche alla tantissima neve che è scesa proprio in questi ultimi giorni, in queste ultime ore. Gianni, io direi di fare qualche passo a piedi perché mi hanno detto che proprio qui più avanti, se sei d'accordo, c'è un panorama un po' particolare. Non so se il punto è proprio questo o se ho sbagliato. Già il Davide... Un attimo dalla pista per vederle. Comunque qui di fronte a noi abbiamo già un bel colpo d'occhio sulla zona del Bellunese, praticamente del Feltrino. Quelle che abbiamo di fronte sono le vette feltrine, il Monte Pavione, il più alto delle vette feltrine, e dietro vediamo Sastamura che è in collegamento diretto con le Palle di San Martino che sono qui più a sinistra. Se adesso mettiamo le Ciaspe e usciamo 2 metri dalla pista vedremo uno degli spettacoli più belli che in Dolomiti si possa avere, un tramonto sulle pale. Allora, noi siamo pronti con le Ciaspe, abbiamo già attrezzato anche il nostro operatore di ripresa, il nostro mitico Davide Segalini, il nostro operatore extreme, l'abbiamo così definito. Tutti quelli che fanno Viaggiando in versione invernale dopo una stagione o dopo un paio di stagioni acquisiscono questo titolo, quindi direi di iniziare la nostra ciaspolata, Gianni. Benissimo, partiamo e saliamo fuori dalla pista sulla neve fresca. Andiamo. Allora, abbiamo già... Allora, possiamo dire che siamo appena partiti, ma io sono già stanco morto.
sarà l'età, sarà quel che vuoi, già sarà che sono fuori allenamento. Tra l'altro io la prima volta che pratico le ciaspole, una ciaspolata, e faccio proprio con la neve completamente, non su percorsi già tracciati, è bello ma è una bella faticata. Certo, qua ci troviamo in un momento in cui le ultime nevicate di questa notte e di ieri hanno accumulato un grande quantitativo di neve che non ha subito metamorfismo, quindi praticamente è come fosse appena caduta. Noi sprofondiamo con le ciaspe, ma ti vorrei far vedere qual è la profondità dello strato di neve che abbiamo sotto. Quindi praticamente le ciaspe ci permettono di affondare solo per metà, perché poi compattando la neve sotto di noi ci sostengono. Prova a immaginare cosa vorrebbe dire camminare con la neve di questa altezza se non avessimo un sostegno. Nuoteremo dentro la neve. Quant'è la superficie della neve in questo momento fresca? Sarà all'intorno al metro, metro e 20 di sicuro qui, d'accordo? Guarda anche i profili, come li vedi tutti quanti arrotondati, e qua sotto ci sono massi, blocchi e quant'altro, quindi vuol dire che la quantità di neve è tale da smussare qualunque tipo di morfologia del rilievo, a meno che non siano appunto valli o spigoli. Da questo punto di vista vale la pena di sottolineare che la neve riconduce in qualche maniera a una situazione originaria, e di fronte a noi vediamo un paesaggio così come lo vedevano probabilmente quegli alpini di cui parlavamo prima, che stavano preparando l'assalto all'Ortigara, che sarebbe stato scatenato allo sciogliersi della neve nel giugno del 17. L'hanno preparato portando su materiali, viveri, munizioni, materiali per costruire le baracche o di scavo attraverso la strada che abbiamo fatto prima in motoslitta, e con l'ultima parte del trasporto però fatta in queste condizioni, con un manto nevoso però molto più potente. Parlavi prima di 6 metri? 6 metri di neve compattata, quindi una massa nevosa incredibile rispetto a quelle che siamo abituati noi adesso in era di riscaldamento globale a considerare. In fondo vedete il Caldiera, che era la punta avanzata dello schieramento italiano, con appena più in basso, con qualche raro abete rosso, il Monte Lozze, dove erano basate le nostre artiglierie. Dall'altra parte della valle dell'Ortigara, del vallone dell'Agnella, c'era l'Ortigara, che sarebbe stata assaltata nel giugno. Potremmo dire che qualunque soldato operasse da questa parte del fronte, fosse italiano, fosse austriaco, da una parte sognava la primavera perché sarebbe stata la fine di questa tragedia qual è l'inverno sul campo. Dovete tenere presente che congelamenti, malattie polmonari e quant'altro erano all'ordine del giorno, e all'epoca non esistevano gli antibiotici, quindi voleva dire essere veramente messi fuori uso. E dall'altra parte però questa attesa per il riscaldamento, per la primavera, per la buona stagione, era affiancata al terrore di ciò, perché sarebbe rappresentato il momento dell'assalto, il momento che tutti temevano, perché in quel momento doveva uscire dalle trincee che offrivano una certa relativa sicurezza e esporre il proprio corpo ai tiro del nemico. È veramente bello, io il consiglio, l'ho già detto più volte, fare una guida, fare un'escursione con delle guide preparate come sono le guide dell'associazione Guida Altopiano 7 Comuni è veramente un valore aggiunto, perché comunque c'è un approccio con la natura, con l'ambiente, con la storia, la grande storia che c'è in questo territorio, che è veramente unico e spettacolare. Tra l'altro in questo mese di febbraio voi avete in programma tutta una serie di escursioni anche un po' particolari già. Certo, abbiamo organizzato delle escursioni in notturna in corrispondenza dei pleniluni sia di gennaio che di febbraio, e questo perché l'ambiente innevato con la luna piena è qualcosa di fantastico. Anni or sono ho visitato a St. Moritz il museo Segantini e mi chiedevo, guardando quei quadri, quale fosse il segreto di una tale perfezione nel rendere l'ambiente montano. Andando a vedere più vicino mi sono accorto che un trucco, potremmo dire così, che Segantini utilizzava era quello di fare le ombre sulla neve viola. Ebbene, bisogna essere presenti nel momento giusto e con la luce giusta per riuscire a capire che quel viola è la realtà dell'ombra sulla neve e non semplicemente un artifizio pittorico fatto da un artista che aveva una sensibilità incredibilmente elevata.
Allora Gianni, io ti ringrazio ancora per la grande disponibilità, invito tutti gli amici a venire a visitare il sito, fare delle escursioni. Noi ci fermiamo qui, però questo vuole essere un po' una puntata divisa in due parti, perché abbiamo appena iniziato questa escursione con le Giaspe, con uno scenario così bello, con la neve così meravigliosa, noi vogliamo proseguire, quindi noi adesso naturalmente vi diamo appuntamento la settimana prossima, però noi stopperemo la telecamera e ripartiremo subito per proseguire questa escursione. Prima però permettetemi di fare un ringraziamento particolare a Guide Altopiano 7 Comuni, al Centro Fondo Campomulo per la grande disponibilità. Un ringraziamento particolare va anche al nostro operatore di ripresa Extreme Davide Segalini, che veramente, credetemi, ha lavorato in condizioni molto ma molto difficili. Cosa dici? Gli diamo il brevetto Extreme? Certo, se l'hai guadagnato sul campo, come si suol dire. Anfels. Ti ringrazio, grazie a tutti quanti voi per averci seguito. Allora vi aspetto qui, vedrete se riusciamo a finire questa nostra escursione. L'appuntamento è fra 7 giorni, stessa ora, stesse rete, come di consueto viaggiate assieme a noi.